il gruffalò un giorno un topino allegro e gioioso andò a passeggiare nel bosco frondoso la volpe lo vide che bebo concino pensò osservando il bel topolino ciao topo lo sai la foresta insidiosa doni vieni da me che ti offro qualcosa sei molto gentile ma dico di no mi vedo per cena con con il gruffalò la volpe gli chiede e chi sarà mai ma come davvero tu non lo sai a zanne tremende artigli affilati e i denti da mostro di bava bagnati e dove lo incontri accanto alla roccia dell'acqua lisciata e e a cena divora volpe impanata volpe impanata ho da fare ciao ciao e la volpe sparì senza farsi pregare che volpe sciocca pensate un po crede che esista il gruffalò avanti andò il topo e incontrò la civetta che scese dall'albero in tutta fretta l'uccello pensò ma che dolce spuntino e senza intugiare si fece vicino ciao topo di un po stasera sei solo ti va una cenetta da prendere al volo sei molto ospitale ma sono impegnato dal gruffalò a cena sono stato invitato l'uccello gli chiese e chi sarà mai ma come davvero tu non lo sai a ginocchia nodose e orribili unghione e un bitorzolo verde in cima al nasone e dove lo incontri qui in riva al fiume e mangia civette con tutte le piume con tutte le piume tremò la civetta e vom volò via come una saetta che sciocco uccello che gran credulone il gruffalò è solo una mia invenzione avanti andò il topo nel bosco frondoso contento felice allegro e gioioso un grigio serpente sbucò tra l'erbetta ma guarda quel topo pensò che cenetta ehi topo che fai solo nella foresta dai vieni da me che facciamo una festa e sei molto gentile ma dico di no mi incontro per cena con il gruffalò si con il gruffalò chiese e chi sarà mai ma come davvero tu non lo sai a occhi arancioni la lingua molliccia e acule e violace sulla pelliccia e dove lo incontri qui in riva al laghetto e adora i serpenti cotti al funghetto per dindirindina e scivolò via tra l'erba fina che sciocca la biscia nemmeno si sogna che il gruffalò è solo una bella menzogna ma ecco che il topo non molto lontano si trova davanti un tipo un po strano con zanne tremende artiglia affilati denti da mostro di bava bagnati ginocchia nodose orribili unghione un bitorsolo verde in cima al nasone a occhi arancioni lingua molliccia e acule i violacei sulla pelliccia aiuto aiuto si salvi chi può ma allora esiste il gruffalò il mostro esclamò ehi topo ho fame saresti assai buono mangiato col pane ti sbagli mio caro io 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 sono la creatura di cui tutti quanti qui hanno paura lo so che non sembra ma non è una bugia appena mi vedono scappano via e se non ci credi vieni con me ok disse il gruffalò ridendo tra sé avanzarono i due nella foresta ombrosa finché il gruffalò disse ehi sento qualcosa li vide il serpente e rimase di stucco gli sussurrò il topo e non c'è trucco corbesso lì è vero esclamò la biscia e scivolò via tra l'erba liscia il gruffalò fece ma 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 è stupefacente e il topo rispose non sono uno che mente camminarono i due senza gran fretta poi il gruffalò disse tu una civetta l'uccello li vide e rimase di stucco ecco lì il gruffalò e non c'era trucco e non c'era trucco civetta sei tu la salutò il topo ciao ciao caro amico vediamoci dopo han tutti paura disse il mostro interdetto e il topo rispose te l'avevo pur detto andarono avanti tra l'erba e tra i sassi poi il gruffalò disse sento dei passi la volpe li vide e rimase di stucco un gruffalò vero non era un trucco e addio caro topo d'un fiato esclamò e in fondo alla tana se ne scappò il topo concluse e lo vedi da te qui attorno han tutti paura di me ma ora mi sa che ho una gran fame avrei proprio voglia di gruffalò col salame gruffalò hai detto scusa ho un impegno e via scappò il mostro senza ritegno tra i fiori e le foglie e gli aghi di pino si siede felice il bel topolino poi trova una ghianda è squisita che bella giornata che dolce è la vita grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti